Ricostruire bambini, crearli e distruggerli, riaggiustarli, insegnargli cose nuove e fargli dimenticare le vecchie. Nessuna melodia può lenire questo oltraggio. Thank you.
Ho delle colpe per la morte della mia famiglia, ma non ho appiccato il fuoco. Non ci saranno centauri a Oxford, ma c'era un certo dottore. L'ho visto, uno studente borioso. Ora me lo ricordo. Quella è la chiave della stanza di Lizzie. Fra le vittime del destino. Dimentica, vivo in un campo di addestramento per prostitute, un abusatore e un protettore come mentore. Complice dell'omicidio di mia sorella, ho ucciso la mia famiglia mentre lui corrompeva la mia mente. Ho cercato sollievo nel dolore e tu mi hai allontanata dalla verità. C'eri quasi. Mi eri quasi liberata delle tue paure. Potevano curarti. Avresti dimenticato. Cancellare il ricordo della mia famiglia. Sono morti. E anche tu dovresti esserlo. Creatura bastarda e abominevole. Assassino. Parassita succhia sangue. Il danno che hai fatto ai bambini. L'abuso. Offro un servizio. In una metropoli estesa e lugubre bisogna soddisfare tutti gli appetiti. La mia famiglia. La mia mente. Il treno infernale. Il treno è una tua invenzione per difenderti. Io decido solamente gli orari e l'itinerario. Arriva il treno dalle carrozze più belle, sedili comodi e ruote di stelle. Calmatevi, piccolini. Non abbiate timore, lo sbuffo nel cielo è il vero motore. Fermerò quel treno, fosse l'ultima cosa che faccio. Come desideri, così sarà. Sei persa, e la tua mente raggiungerà il tuo corpo. O forse l'ha già fatto. Amorfa di depravazione. Bambini che portano i loro nomi al collo, neanche fossero delle bestie d'allevamento. Un segno del loro pedigree. Dovresti provare, sono orgogliosi di mostrare la loro origine. Sei un mostro. Non ricordano chi sono, da dove vengono. Quante menti hai trascinato nell'oblio.
Non abbastanza. La tua sarebbe stata un trionfo. Eppure sei sempre una carcassa malata. Il mio lavoro è fatto. Fisso, vero signorina testa dura? Prima la tua ricerca carica di paura e ricordi frammentari. Ora il treno. Non c'è mai tempo per te. Quando il tuo cervello si spegne, noi siamo finiti. Bene, qui siamo tutti pazzi ed è un buon motivo per perdersi in una tazza di tè. Ma non per dimenticare ciò che i tuoi sensi hanno percepito. Dimenticare sogno, tranne quando vuoi. In tal caso ha un altro nome. Vorrei dimenticare ciò che hai fatto. Ci ho provato, ma non passo. Mi hai usata. E hai approfittato di me. Ma non mi distruggerai. No. Il danno è fatto. La vecchia Alice e il suo rifugio nel Paese delle Meraviglie non ci sono più. Non ti rendi conto di ciò che è successo. E non puoi cambiare le cose né opporti a me. Ho fatto in modo di esserne certo. Ebbene, sei qui per la tua punizione? So di essere colpevole, ma la punizione non si addice alle vittime del crimine. L'abuso è un crimine che i forti infliggono ai deboli. È vero, chi abusa non è punito a sufficienza per il danno che perpetra. Chi è testimone di un abuso e non cerca di difendere le vittime, paga un crimine. Il dolore che provi attendo il tuo intervento tardivo, ma forse non è pagato abbastanza per aver assistito alla sofferenza altrui. Corrotto i miei ricordi, ma non sei riuscito a farmi dimenticare. Potevo trasformarti in un bel bocconcino. Clienti fuori dalla porta in attesa di un assaggio di bellezza delirante e ingannevole, senza ricordi del passato né percezione del futuro. Ma ti sei rifiutata, non hai voluto abbandonare le tue fantasie. Sei pazza, come tua sorella. Non parlare di lei. Tu non la conoscevi. Lei mi provocava. Fingeva di disprezzarmi. Ha avuto quello che voleva, alla fine. La mia Lizzie, quale sarà la destinazione del treno? Follia e devastazione. Non dovresti fare domande se sai già le risposte. Non è educazione. E quel rumore non era Lizzie che parlava nel sonno. Oh, no. Povera Lizzie. E non ci sono centauri a Oxford. Cerca di dare un senso alla tua vita. O saremo spacciati. Thank you.
Finirai alla gogna. In prigione uno scimmione squinternato si prenderà cura di te e morirai impiccato. Tu dici? Una povera isterica uscita dal manicomio che lancia accuse oltraggiose contro un rispettabile scienziato e benefattore della società. Santo cielo, Alice, chi ti crederebbe? Io stesso stento a crederci. Tu, creatura mostruosa, questa malvagità sarà punita. Da chi? Da cosa? Stupida stronza psicotica, la tua follia verrà punita. E ora vattene, sto aspettando il tuo rimpiazzo. Non possiamo ancora andare a casa e non mi stupisce. Sono pochi quelli che trovano la via e molti di loro non la riconoscono quando la vedono. Anche le illusioni sono dure a morire. Solo i selvaggi misurano il valore con la sopportazione del dolore. Dimenticarlo è facile, ricordarlo è angosciante. Ma per ritrovare la verità vale la pena soffrire. E il nostro paese delle meraviglie, anche se provato, è salvo nei ricordi, per ora.